Ciao ragazzi, sono Alessandro Boer e oggi balleremo assieme Born to Boogie, un ballo energico sulla omonima canzone cantata da Hank Williams Jr. Il ballo è un 48 tempi, 4 muri, un tag e un restart. Ricordatevi di iscrivervi al canale per rimanere sempre aggiornati e... Join the Union. Vediamo assieme i passi, sequenza numero 1. Iniziamo con un toe strut di destro, punta, appoggio. Continuiamo con un toe strut incrociato di sinistro, punta, appoggio. Shuffle laterale di destro, destra, sinistra, destra. E' un rock step incrociato di sinistra e ritorno sulla destra. Andiamo a farlo con i tempi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. Sequenza numero 2. Tocco la punta sinistra con un touch e piego il ginocchio all'interno. Heal, tocco il tacco sinistro e punta all'esterno. E facciamo un weave, incrocio dietro, apro, incrocio avanti. Di nuovo, tocco stavolta la punta a destra e piego il ginocchio all'interno. Heal, tacco e punta verso l'esterno. Concludiamo la sequenza con un hitch, quindi sollevo bene il ginocchio girando un quarto verso destra. Facciamo tutto assieme. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sequenza numero 3. Coster step con la gamba destra, quindi destra, sinistra, destra. Un tempo di pausa e un lock step in avanti con la sinistra, quindi sinistra, incrocio, sinistro e un tempo di pausa. Andiamo a mettere queste tre sequenze tutte assieme. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quarta sequenza. Due step turn, step. Quindi abbiamo il peso sulla sinistra, passo destro in avanti, giro mezzo, passo di destro in avanti e un tempo di pausa. Ripeto lo stesso passo con la sinistra, quindi sinistra avanti, giro mezzo, sinistra avanti e un tempo di pausa. Andiamo a fare tutto dall'inizio. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sequenza successiva. Facciamo un lindy. Il lindy è una combinazione formata da uno shuffle laterale e un rock step incrociato e uno shuffle laterale nella direzione opposta e un rock step incrociato. Quindi shuffle a destra, destra, sinistra, destra, rock step incrociato di sinistro e ritorno sul destro. Shuffle laterale, sinistra, destra, sinistra e rock step incrociato di destro e ritorno sul sinistro. Andiamo a fare tutto assieme. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 and 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. Terminiamo con l'ultima sequenza. Dobbiamo fare altri due toe struts, quindi punta destra e appoggio, punta sinistra e appoggio e out, out, in, in. Quindi tacco destro in diagonale, tacco sinistro in diagonale, passo destro indietro al centro, passo sinistro a fianco del destro con il peso. E la coreografia è conclusa e ricominciamo sul lato successivo. Andiamo a farla tutta assieme. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 and 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In questa coreografia troveremo un tag e un restart. Il tag sarà al terzo lato, al quindicesimo conteggio. Questo vuol dire che faremo le prime due sequenze, andiamo a farle assieme. Seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven. Eight, one, two, three, four, five, six, seven. Questo è il conteggio 15. Il 16, anziché fare le hitch, ci giriamo un quarto e facciamo un touch, per poi ricominciare la coreografia dall'inizio. Il restart, invece, arriverà al sesto lato, al quarantesimo conteggio, quindi non faremo l'ultima sequenza. Andiamo a vederla comunque insieme. Five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Questo è il quarantesimo conteggio e qua, quindi, ricominciamo con i Toastrats fino alla conclusione della canzone. Siete pronti a ballare con me, Greta e Mirko? Let's dance! Well my momma met Dalton in Alabama, they tied the knot, and here I am. I was born on the bayou on the taxi line, loved in Louisiana and raised on Dambalaya. When I'm four, I can walk. I had a guitar in my hand. By the time I could talk, I had a damn good band. Went on a roll when I was eight years old, turned 15. I was stalin' the show. I'm running a burn and the girls a penny I didn't take long to learn that I was born a boogie When I was 18 I went to Hollywood I met Elvis and Marilyn and Johnny B. Goode I got my guitar painted in the California sun A red Cadillac having too much fun Yeah, we were playing them halls and jamming them And moving on over to MGM I said, this is the boy we told you about He lit a cigar and he stuck his hand down I said, son, now we got a deal for you We're gonna get you 50,000, make you movie star too I told you my mama didn't ring no bull I don't want your money and I don't want your movies But I can tell you, buddy, I was born a boogie Oh, you know it I'm sorry Yeah Hate to him, yeah Hate to him, yeah He's going to see if he's drinking whiskey by the gallon He never backs down And I like a real challenge But what do you do now? It's what he get down He likes to get down With all my rowdy fans You know I Yeah, well, I can be sweet And I can be mean I'm the one that'll happen Shades in a change The shades are chrome The guitars feel You think I won't? Believe me, I will Get down for you people Cause I ain't no rookie I was too big to party And I was born a boogie Oh, yeah Oh, I heard that Hank Williams, Jr., Bo Cepas High and pressurized over eight in Denver You know I knew it was a family tradition Yeah Nice Oh, yeah I knew it was a family tradition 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 Grazie a tutti.